Bella ragazzi, sono Drake ed eccomi qui finalmente, ma finalmente ritornato dopo più di un mese dall'ultimo video, oltre al trailer che ho caricato una settimana fa. Ehm, diciamo l'ultimo video, quello di Rambuccio, è stato caricato più di un mese fa e vi spiego velocemente il perché, per poi partire con questo tutorial di Minecraft addirittura. E allora, ehm, volevo dire prima cosa che io dopo aver caricato il video di Rambuccio ho aspettato la solita settimana, più o meno, settimana e mezza per caricare un nuovo video, ma è nato un grande problema, il mio computer ha passato veramente i guai improvvisamente e diciamo sono stato per 2 settimane senza computer perché non avevo l'opportunità di aggiustarlo e quindi sono passate 2 settimane e sono stato senza computer e poi uno può dire sì, però poi da quando mi hanno restituito il computer sono passate oltre 2 settimane di nuovo, però perché diciamo è uscito Uncharted appena mi hanno restituito il computer, ho preso poi Modern Warfare 3 la settimana dopo, sì ho speso i soldi in una settimana, però e quindi diciamo si sa, l'inizio con un gioco diciamo, è molto bello e piace stare, diciamo, come si dice, azzeccati vicino al gioco e non pensare a YouTube. E poi addirittura ne avevo due di giochi nuovi e due grandissimi giochi come Uncharted e Modern Warfare 3, quindi me li sono voluto godere un po'. E, e quindi sono qui ritornato. Vabbè, poi qualche video di Uncharted l'ho caricato sul canale del clan e sono ritornato qui con un video addirittura di Minecraft stranamente perché ho deciso di lasciar perdere il, come si dice, il canale Minecraft Italian Game e trasferire tutto qui anche per Minecraft perché diciamo c'era un'inattività mia, di Stefano, di Extreme eccetera, quindi visto che posso fare solo io per ora i video ho deciso di portarli su quest'altro canale e va bene, iniziamo. Allora, come avete detto dal titolo, è un tutorial su come avere gli oggetti infiniti, ma veramente infiniti. E, e vi spiego subito. Allora, vi serviranno 20 cubi di cobblestone o di qualche altro materiale, quello che volete voi. Due secchi d'acqua, un accendino, una workbench e 14 cubi di obsidian e poi tre oggetti casuali, diciamo, sono gli oggetti che diventeranno infiniti. Mi sembra che con qualche oggetto non funziona, dopo vi farò vedere con il pezzettino di diamante, diciamo. Allora, partiamo. Con un qualsiasi materiale, in questo caso ho preso la Globestone, contate 8 cubi in questo modo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 8 cubi. Poi ne fate a 2 cubi di distanza una fila di altri 8 cubi di Globestone. Poi fate di qua, chiudete diciamo, di così, e ci troviamo giusto giusto con i 20 cubi. Prendete i due secchi d'acqua, ne mettete uno a un cubo e uno all'altro qui all'estremità, e vedete che l'acqua si ferma giusto giusto qui. Voi rompete i 4 cubi avanti diciamo all'acqua, come vedete qui lo potete capire benissimamente. Prendete eh, l'obsidian che vi servirà per fare un portale, per questo c'è anche l'accendino e l'ho costruito un attimo, quindi ricordiamo l'obsidian, il portale si fa in questo modo, una base di 4, poi si sale da un lato di nuovo 1, 2, 3 e 4, si scende, si fanno il restante lato di nuovo di 4 e poi si chiude e vediamo che ci troviamo giusto giusto. Attiviamo il portale con l'accendino, ecco qua. Si è attivato il portale, mi libero di questi due secchi dall'inventario della terra e abbiamo qui la workbench che la mettiamo da una parte qualsiasi, io la metto qui
e cioè deve essere vicina sul bordo, diciamo, perché vi serve appunto mentre siete in acqua. E ora vi faccio un esempio. Iniziamo con il picchetto di diamante e vi buttate in acqua molto velocemente, aprite la workbench, mettete l'oggetto dentro e rimanete l'inventario aperto finché non si toglie da solo quando arrivate al portale. Come vedete ci sono due picchetti. Se vi avvicinate vi ridà il picchetto, uno dei due picchetti, e poi se andate sempre sopra questo qua non ve lo ridà, ma ve li fa veramente infiniti, guardate qua. Quindi ora, se attivo un attimo too many items, cancello tutto, guardate, si rigenera di nuovo tutto in questo modo, guardate, ed è una cosa veramente stupenda. Anche vabbè sì, uno può dire sì è un glitch, questo quello è brutto eccetera, c'è un bug, non un glitch, e quindi diciamo solo per divertirsi. Non so nemmeno se funziona in multiplayer, quindi non me lo chiedete, ci proverò in qualche server. Ora brucio qui perché, perché non si può togliere più il cubo, e cancello le cose all'inventario. Molto comodo il nuovo Too Many Items, devo dire la verità. Cancello velocemente. E ora ve lo faccio vedere con addirittura i secchi di lava, che vi dico che se funziona in multiplayer per i griefer è una cosa veramente, ma veramente stupenda questo bug. Anche se poi vabbè sì, si devono trovare l'obsidian, l'accendino, si devono fare eccetera. E ora vi faccio vedere con che cosa. Avevo detto il secchio di lava. Ne prendete uno, ritornate dietro, faccio fare mattina. Ritornate dietro, vi buttate di nuovo in acqua, aprite la workbench, mettete il secchio di lava, non lo chiudete voi con il tasto, ma si chiuderà da solo quando arriverete al portale. Ecco qui, vi avvicinate e vi dà il secchio d'acqua che avete dato, poi rimane questo qui e fa sempre le cose infinite. Ecco qua. E ora basta. E allora cancello di nuovo tutto, prendo un accendino per liberarmi di questo coso perché dà un fastidio esagerato. Ecco qua. E ora prendo il pezzo di diamante che appena è stato il primo oggetto che ho provato con questo bug. Ah, ricordo che non l'ho trovato io questo bug, ma l'ho visto dal canale di uno che non ricordo, però non è italiano, forse è inglese, non lo so. E diciamo non me li dava infiniti come in quel modo. Ora vi faccio vedere. Mi butto in acqua, faccio sempre lo stesso procedimento. Ecco qua. E come vedete sono sempre due voli cubi. Me ne dà uno sempre. Però poi guardate. Voi vedete non mi dà il cubo di diamante quando ci passo sopra. Però se cancello tutto, guardate mi dà il cubo. O se faccio così, cioè fa un casino esagerato. Cioè li sovrappone, fa un casino veramente esagerato. E per questo tutorial diciamo si può dire che è tutto. Ehm, anche perché poi vado di fretta perché deve venire che so, di impararmi un po' di matematica perché faccio veramente schifo. C'è un cavallo sa calcolare meglio di me di sicuro. E per questo tutorial è tutto. Come ho già detto, ritornerò con Call of Duty con tutto, con Minecraft, cioè ci sarà una nuova avventura con Minecraft. Avventura non nel senso che faccio let's play, ma nuovi video di Minecraft. E lascerò lì, non chiuderò, ma lascerò lì il canale Minecraft Italian Game. Metterò un video su quel canale che avviso che se vogliono i miei video di Minecraft vengono ad iscriversi sul mio canale. E non so quante volte ho detto canale in questi 30 secondi. E il tutorial è finito. Bella ragazzi, un saluto a tutti, ciao ciao.